Amore, che c'è? Ma cosa facciamo a Capodanno? Ma ti sembra questo il momento per parlarvi Capodanno? C'è tempo! Ma amore, cosa facciamo a Capodanno? Non lo so, ma stai tranquillo, mancano ancora un sacco di giorni. Amore, cosa facciamo a Capodanno? Non lo so, ma facciamo un brindisi a quest'anno che sta per finire. A proposito, e quindi cosa abbiamo deciso di fare per questo Capodanno? Non lo so, ma stai tranquillo, beviti sto drink e rilassati un po', c'è tempo. Ma sì. Amore, e quindi, visto che stasera è Capodanno, cosa facciamo? Come stasera? Sì. Questa sera? Non lo so. Come non lo sai? Non lo so? Non c'è più tempo, cazzo, tutto il più tempo! Ciao. Ciao! Ciao! Grazie a tutti.